Musica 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 10 5 4 3 4 Sì il piede sul centro, cavai pieno, non tappa destra, il piede sul centro, arco, al cancello, sale certo, dove vai? Posto agli alberi, destra a 4 più, il piede al cemento, peraltro, posto agli alberi, destra a 4 più, il piede al cemento, meraviglioso, se li sora 4, destra a 3 più, la lunga, apri, apri, gira, chiude la percia, se li sora 4 più, intanto vai a non collare, sale certo, intosto, chiedi destra, sfiora, se li sora 4 più, due tempi, chiude il po' al secondo, parata, destra a 4 pieno, 5, 4, e posto ai piedi sul centro, 3 più, 3, e destra a 5, scende, vai, sinistra a 5, meno, meno, costo agli alberi, 50, posto agli alberi, destra a 3 occhio, sporca, gira, gira, 60, destra, destra a 4 meno, faccio il cemento, sporca, scende alberi, vai, posto agli alberi, 5 meno, meno, metti, ricamato scomplesso, e sinistra a 5, meno, metti, ricamato, scomplesso, e sinistra a 3.080, sinistra a 5 nel occhio, piega a destra, sinistra, suddosso, vai, 60, destra a 5, 13, certo, scende, promolare, piega a destra, antici, ma sinistra a 4, 100, vai, stacca, imposta a destra a 2, apri, chiude, sporca, uguale al meglio, 50, piega a destra, 100, posto agli alberi, sinistra a 4, più tempo, scende, a metti, al secondo, piega a sinistra a lunga, per destra a 5, vedi, sale a 70, sinistra a 5, vieni a promolare, 80, posto ai piedi, destra a 5, per ritardo a 4, sinistra a 5, chiude tra la rete, vuole in fila, in destra a 4, più lunga, chiude a poco, è molto al cura d'ancio, vieni, per anticipa a sinistra a 4, apri, apri, puntata a sinistra, piega a destra, piega a destra, tossata, per sinistra a 4, vieni a anticipa, ci guarda, piega a destra, ti ricordi, riterna alla casa bianca, sinistra a 4, meno, meno, ti ricorda, cambia a destra a 2, gasfioro al paletto, apri il catalotto, sinistra a 5, lunga lunga, apri il cartello, e ti guarda lo specchio, a destra a 3, sotto a 140, sinistra a 4, lima, più lunga, piega a destra, Sottotitoli la coda e due al palo